Benvenuti, benvenuti voi che siete qui in presenza, grazie, grazie mille, è stato un piacere rivedervi. Voi che siete online, grazie, grazie di esserci, è sempre un piacere anche vedervi, sapere di questa unione che noi abbiamo creato con tanto amore, questo circolo, no? Dove che sappiamo che dove siamo noi, l'energia circola, l'energia va. E questo gruppo, indipendentemente di essere in presenza o lontano, quando noi facciamo parte di un gruppo, noi sappiamo che possiamo contare anche solo con pensiero, quando ci pensiamo in qualcuno, quando stiamo male, ci ricordiamo del gruppo, immediatamente siamo alimentati, sostenuti da questa energia del gruppo. Quindi state ben presenti, potete essere firmi di questo, sicuri di questo, che è molto bello. Oggi, 12 maggio 2025, sono 17:01, iniziando il nostro Vangelo della settimana. Sappiamo che per noi il Vangelo è l'alimento per l'anima, perché l'alimento per il corpo già sappiamo come fare, vestire il corpo già sappiamo come fare, ma alimentare la nostra anima è ancora più importante di tutto ciò che possiamo fare, perché l'alimento per l'anima è quello che quando abbiamo difficoltà, quando siamo in difficoltà, quando siamo in una situazione di solitudine, di tristezza, ci ricordiamo di tutte le parole di Gesù che è venuto a insegnarti come vivere su questa terra. Quindi è importantissimo. Ieri pomeriggio mi sono messa a guardare nuovamente The Chosen e è meraviglioso, è veramente quegli apostoli che hanno camminato, mi viene anche da emozione perché vedere quegli apostoli che hanno vissuto e camminato con Gesù e oggi con la comprensione che già abbiamo noi di questo Vangelo, è come se fossimo lì, è come se veramente la presenza di Lui fosse reale, anche se è solo nella televisione, no? E quindi è molto bello sapere o quanto loro hanno fatto per noi, hanno portato a noi questi insegnamenti e non possiamo dire sono sola o mi sento triste, perché è come se ascoltassimo sempre la voce di Gesù che dice io ho vinto il mondo, no? Poi anche potrete vincere. E tutto il suo esempio, i suoi insegnamenti sono veramente una immensa emozione. Iniziando il nostro studio, Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo l'opportunità di studio, ringraziamo, Signore, questo insegnamento che sei venuto a portarci a più di 2000 anni fa. Ringraziamo, Signore, perché le tue parole sostengono la nostra anima. Aiutaci a affrontare questo momento di difficoltà, questo momento di crescita che la terra sta passando. Che possiamo ricordarsi sempre, Gesù, dei tuoi insegnamenti. Ringraziamo con tutto il cuore la settimana che è finita, tutte le esperienze che abbiamo vissuto, per il bene o non tanto bene, ma sappiamo che servono a noi come crescita. Ringraziamo, Signore, la settimana che inizia oggi, che possiamo meritare il tuo ausilio, l'ausilio di tutta questa spiritualità che ci circonda con tanto amore. Così sia. Così sia. Ok, quindi condivido il nostro caro Wikipedia. Sappiamo che online possiamo incontrare questo, il Vangelo secondo lo Spiritismo. Questo Vangelo è spiegato sulla dottrina degli spiriti, che sono gli spiriti che sono venuti a parlarci, a consigliarci e a spiegarci. Condivido.
Non sta condividendo. Chiedo aiuto agli universitari. O posso chiedere 3 volte, no? Quindi, la prima. È già aperto. Sì, è tanto. Mhm. Quindi, Da casa lo vedete? Sì, Ok. Se uno, adesso state vedendo, se uno ti percuote la guancia destra, sì, perfetto, allora lo vedono. sì, sì, perché già era Perché lei lo vede condivisa? piccolo? era già lì. Ah, era già lì, già avevo condiviso Ah, all'inizio. ecco. Grazie, grazie Paolo. Grazie, grazie. Ok, amici, noi siamo il Vangelo secondo lo Spiritismo, capitolo 14. 14. Onora tuo padre e tua madre. Onora tuo padre e tua madre. Istruzioni degli spiriti, l'ingratitudine dei figli e i legami familiari, item 9. Ingratitudine dei figli, legame familiare. Ok, grazie. Siamo più o meno al Decimo paragrafo. 10° paragrafo. Di tutte le prove, le più penose. Sì, vedi la importanza di questo capitolo. Ok, siamo alle ingratitudini dei figli e legami familiari. Di tutte le prove più penose, siamo lì, Sì. riuscite a vedere bene? Sì, È abbastanza grande? sì, sì. Ok. Lina, vuoi leggere tu? Va bene, ok. In quanto si riposa, si prende pietre, come di solito. In quanto si riposa, carrega pedre. Sei appena arrivato dal lavoro, adesso Hai ragione, va bene. continuiamo. Ok. Di tutte le prove, le più penose sono quelle che toccano il cuore. C'è chi sopporta con coraggio la miseria e le privazioni materiali, per soccombere poi sotto il peso dei dispiaceri familiari, straziato dall'ingratitudine dei suoi. Oh, che pungente angoscia quella! Ma che cosa può maggiormente spingere in queste circostanze al recupero del coraggio morale, se non la conoscenza delle cause del male, se non la certezza che se ci sono luoghi di discordia, non ci sono però disperazioni eterne? Lunghi periodi Periodi. Eh? Se ci sono lunghi periodi di discordia. Ok. Non ci sono però disperazioni eterne? Domanda. In effetti, può forse volere Dio che le sue creature soffrano in eterno? Cosa c'è di più consolante e di più incoraggiante del pensare che dipende da se stessi, dagli sforzi, dai propri sforzi, abbreviare la sofferenza, distruggendo in sé la causa del male? Ma proprio per questo non si deve fermare lo sguardo sulla terra e vedere solo un'esistenza. Se ci si eleva, se ci si deve elevare e planare nell'infinito del passato e del futuro, allora mi sono persa. Allora la grande giustizia di Dio si rivelerà al vostro sguardo e voi vi dedicherete alla vita con pazienza perché vi spiegherete ciò che sulla terra vi sembrava mostruoso e le ferite che riceverete vi sembreranno solo dei graffi. In questo colpo d'occhio gettato sull'insieme, i legami familiari appaiono sotto la vera luce. Essi non sono più fragili legami della materia che riuniscono i suoi membri, bensì i legami durevoli dello spirito che si perpetuano e si consolidano purificandosi invece di frantumarsi in virtù della rincarnazione. Ok, grazie mille. Un po' di confusione. Quante cose, no, ottimo. Quante informazioni in un unico paragrafo. Tante, tante, tante domande, domande, domande. E anche le risposte. Sì, poi c'è la risposta. È chiaro che quando sicuramente arrivi ad avere delle conoscenze, perché io forse fino a un anno fa, sinceramente,
proprio parlo dei legami familiari più che altro, avevo insomma questo senso di rabbia molto pesante, no? Poi con queste nuove conoscenze ti dico la verità che riesco ad avere una mente un po' più aperta e a capire che probabilmente c'è qualcosa in più che io non capivo. Per me è importante comunque questo, mi sta aiutando molto. Bravissima, non solo a te, ma a tutti coloro che si approssimano di questa conoscenza, perché è chiaro che quando Gesù ha affermato conoscerete la verità vi tornerà liberi, perché? Ma cos'è la libertà? Se no, è esattamente il che dice questo paragrafo. Io passo delle disperazioni, passo dei momenti difficili, passo delle situazioni brutte, ma se ho un po' di conoscenza, un po' di accettazione, perché l'accettazione viene dalla conoscenza di chi posso anche non conoscere il passato, ma se io dico, va bene, Dio sa tutte le cose, non hai sbagliato con me, sa, è la perfezione di questo mondo, quindi aspetta un attimo, mi lascio andare un attimo e lì viene la rassegnazione, ma non imposta, sì dalla conoscenza di che Dio dà certezza di che Dio è perfetto, non hai sbagliato con me, ma perché hai sbagliato solo con me? No? A mia presa di mira, qualcosa c'è, no? E quindi anche questa affermazione, prima affermazione di tutte le prove, le più penose sono quelle che toccano il cuore. Perché? Perché è quello che si deve ingrandire. È lì che dobbiamo lavorare. Perché sono quelli che noi pensiamo hanno obbligo di piacere o di fare come vogliamo noi, se no non sono felici. Ah, vorrei che fosse così, vorrei che agissi così, vorrei che si comportasse così, questo vorrei, gente. Tutte le prove, le più penose sono quelle che toccano il cuore. Ah, ma potevamo essere molto più felici se fulano agisse diversamente. Gente, primo, la felicità non dipende da un altro, già è un grande errore. Secondo, aspettare che l'altro sia come io vorrei che fosse. E questo è difficile, per questo tocca il cuore, perché vengono di quelle che sono più vicine. Comunque qua, cioè, se non calcoliamo questa vita come unica, ci dà la spiegazione del perché abbiamo certi problemi anche nella famiglia. Dovremmo pensare che ci sono dei precedenti. Invece noi consideriamo questa vita, ma perché mi si fa così? Non gli ho fatto niente, perché? Ma magari. Questo è magari fosse magari. Magari fosse Magari veramente grosso. Magari grosso. Iniziamo anche a capire le parole. Bravo. Altre? Gaetano? Vabbè, se si vede la vita solo dal punto di vista di un'unica esistenza, o dal punto di vista materiale, se non si approfondiscono e se non si considerano altre cose, allora la vita è una tristezza. È una tristezza, veramente. Se si considera solo questo, la vita diventa Da un'angoscia. un punto di vista relativo. Il problema è che spesso la gente si ferma lì. Per tanta gente si ferma lì e anche, vabbè, mi parla ad esempio di mia figlia, i miei figli, io cerco di spiegargli delle cose, cerco di fargli capire, ma a loro non interessa. Per cui poi magari andando avanti uno capisce, però io penso che noi possiamo dare un buon esempio, possiamo cercare di dire delle cose, cercare di dare degli insegnamenti,
Però se poi uno non vuole, non possiamo obbligarlo, no? Ci arriva Quello dopo. non dipende da noi. Eh, Però quello che ha detto prima l'altra signora, lei dice fino a un anno fa vedevo le cose in un modo diverso, è valido più o meno per tutti noi, magari non è un anno, chi 2 anni, chi 5 anni, chi 10 anni, chi ce l'aveva già nel sangue, non lo so. Però alla fine imparare certe cose, questi momenti, il Vangelo, tante cose ti cambiano il punto di vista e anche il modo in cui vivi, in cui senti. È vero. Da casa avete sentito cosa ha detto Gaetano? Sì. Ok. È vero. E è inutile cercare di convincere chi che sia, non c'è verso. E hai toccato in un punto che noi sappiamo, chi ha figli sa la difficoltà che è convincere i figli. Haja vista che i miei 2 figli, per più che sono stati creati dentro del centro spiritista, mi chiedi se qualcuno dei due va al centro spiritista. Non vanno. E quindi quando sono in difficoltà mi chiamano, chiedi un po' a pregare, un po' per pregare, né? Ma andare loro con le proprie gambe, quando stanno bene, andare lì a già ascoltare il Vangelo, Però quello vuol già dire credere un po'. Sì. Poi pregare per me vuol già dire Sì. credo nelle preghiere di quello qualcuno. fanno velocemente. No, però ha già qualcosa, ha ragione lui, c'è anche il figlio che non ti chiede niente perché secondo lui sei in un altro mondo, poverina, è buono. Nessuno preoccupato. Ma Ma vi dico una cosa, per più che loro dicono che non vogliono, che non interessano, l'esempio che lasci un giorno servirà. Perché un giorno saranno esattamente come siamo noi. Ripetono e vanno nella nostra strada perché sanno che è la migliore strada, ma solo riusciranno a capire questo quando saranno molto più vecchi. In quanto sono giovani, vogliono essere tutto altro che noi. Vogliono essere tutto altro che noi. Ovvio che ci sono casi, ma dico, la grande maggioranza, quando noi sappiamo che stiamo dando un buon esempio, loro dopo seguono sì questo esempio. Per più duri che siano, già ho visto caso di figlio che non ha mai detto una parola buona del suo papà. Essendo che suo papà è la persona più buona che conosco. Oggi praticamente segue e agisce come suo ragazzo. Quindi quando l'esempio è buono e loro capiscono questo, seguono sì, perché il seme è piantato, è lì. E quindi hai già seminato. Loro raccoglieranno non questo frutto velocemente, ma che faranno germogliare sì. Mi accendi la luce per favore? posso dire un po'? Sono 2000 anni che non C'è si una, sto un minutino, c'è una manina online. Io, sono io. Ciao Ciao. Marisa. No, volevo solo confermare quello che hai detto tu. Io sono un esempio vivente di tutto quello che hai detto proprio un attimo fa, che in gioventù, diciamo, finché ero esattamente al contrario di tutto quello che posso essere adesso. E devo dire che tutto quello che stiamo studiando da un po' di tempo a questa parte mi ha aiutato e mi rendo conto che tutto il resto, prima c'è questo, poi tutto il resto arriva piano piano. È vero, c'è poco da fare. Io non ascoltavo, credevo di sapere tutto. I giovani lo sai come sono, no? Non hanno bisogno di niente. Però in fondo evidentemente c'era qualche cosa, perché ti devo dire, i miei genitori non erano neanche così spirituali, erano bravissime persone, però io mi ricordo di un episodio al liceo che l'insegnante di teologia ha detto: ma
vuoi tu cosa cerchi nella vita, come per dire, povera. E io ho detto, io cerco la verità, ma forse non sapevo neanche che cosa stavo dicendo, però questa verità l'ho sempre cercata. Ovviamente, ecco, adesso è arrivata, posso dire che sta arrivando per me. Bravissima, che bello, bravissima, brava, è Grazie. così per tutti. Grazie a te e auguri ancora. Grazie. Grazie a te, Ciao. grazie. Ciao. È veramente una cosa che dopo che iniziamo a mettere dentro, a fare nostro questi insegnamenti, riusciamo a vivere molto meglio. Che cosa c'è di più consolante, di più incoraggiante del pensare che... Volevo fare due piccole riflessioni già su un paio di pezzi che abbiamo letto. È tutto interessante, però c'è tanta roba da commentare, tantissima. In particolare, che ci spiegano bene che la cosa più consolante, più incoraggiante, di pensare, adesso veniamo noi, ci ragioniamo sopra. È vero, del pensare che dipende da se stessi, dai propri sforzi per avviare la sofferenza, attenzione, distruggendo in sé la causa del male. Qui si vede in questo punto che tutta la sofferenza dipende da noi ed è dentro di noi, perché siamo noi che causiamo questo male, questa sofferenza. E pertanto tutto quello che ci può essere fuori, se noi comprendiamo quello dove siamo, chi siamo, perché ci sono determinati squilibri fuori che tendono anche sì a darci una sofferenza, un minimo di... Non possiamo essere completamente insensibili, ma se noi capiamo che il male è dentro di noi, riusciamo a sradicarlo. Tutte le cose che ci sono fuori ci possono attaccare come vogliono, ma noi restiamo in equilibrio. E un altro punto, secondo me, di nuovo estremamente bello, è all'inizio di tutte le prove tra le righe, le più penose sono quelle che toccano il cuore. Pensiamo una cosa, sono le prove emozionali. Quindi tutte le emozioni sono le più penose e anche un dolore che può essere una malattia grave non è così grave quanto quella emozionale. Quanto la provi tu. Esatto. Poi di qui possiamo fare qualsiasi riflessione. Quasi una conferenza questa. Sì. È fantastico. È una verità senza limiti questa qua. Come si dice, che il male, ma che cosa può spingere questa circostanza? Steffe? Io volevo dire una cosa, è molto importante però secondo me capire lo scopo della reincarnazione, perché io sento parlare, nella mia prossima vita voglio essere questo, nella mia prossima vita sarò questo, senza invece, no, davvero, è una cosa secondo me molto importante, perché io che parlo con tanta gente, questi discorsi, io nella prossima vita voglio essere ricco, voglio essere bello, non voglio lavorare. E invece quello che qua ci spiega è che la reincarnazione è un'opportunità per evolvere, per cambiare, per distruggere il male in noi stessi. E quando noi comprenderemo questo, vediamo davvero la misericordia e la grandezza di Dio, che non punisce nessuno, ma che dà un'opportunità ogni volta, anche se non la cogli subito, ma ti inciampi e cadi, continua a darti l'opportunità perché tu possa davvero cambiare e migliorarti. E io la trovo una cosa molto profonda questo, perché non è così scontato comprendere la reincarnazione e la misericordia di Dio. Sì, è vero, per tanti della vita. è un po' difficile. Poi quello che dicevi tu è importante anche perché se uno dice, nella prossima vita, no, in questa, non iniziare a pensare alla prossima quando devi ancora completare questa, perché come dire, stai giocando questa partita, non andare a pensare a quella successiva, finisci il compito che ti sei dato perché ce lo siamo dati in questa vita, poi ci sarà tempo per pensare nella prossima, però adesso è qui e ora. La difficoltà delle persone è giustamente capire
che noi dobbiamo pensare a questa, perché o che è passato è passato. O che è futuro dipende di oggi. Se io oggi non penso in fare il mio meglio, come posso aspettare un futuro bene, bello, se io sono la causa dei miei problemi? E noi sappiamo principalmente qui, quello che ha letto Henry era quello che stavo iniziando a leggere prima di dare la parola a lui, ma che cosa può maggiormente spingere in queste circostanze al recupero del coraggio morale se non la conoscenza delle cause del male, se non la certezza che se ci sono lunghi periodi di discordia, non ci sono però disperazioni eterne, ma dove è quella della causa del male? Non è... Ah, è questa, grazie. In effetti non si può forse volere creature soffrono. Che cosa c'è di più consolante? Questa frase. Che cosa c'è di più consolante, di più incoraggiante del pensare che dipende da se stessi, dai propri sforzi, abbreviare la sofferenza distruggendo in sé la causa del male? Questa frase dobbiamo dire a tutti. So che respingeranno come abbiamo respinto questa frase fino ad oggi. Perché abbiamo respinto questo fino ad oggi? Perché è molto più facile. Ah, prega per me, mi fa una preghiera, andiamo lì, ah, ho fatto questo peccato. Quindi, 10 Ave Maria, 4 Padre Nostro e 6 isento. Dov'è la responsabilità del mio cambiamento morale? E la malattia, il dolore vengono giustamente per un cambiamento morale. L'unico scopo della malattia è un cambiamento morale. E se io non capisco che dipende da me essere felice o infelice, ah, ok, io vengo da te perché la mia casa è infestata. Bene, perché sarà che la tua casa è infestata? Avete comprato questa casa di chi? Chi abitava prima questa casa? Ah, nessuno, abbiamo costruito noi. Quindi già inizia di lì. Perché la casa è infestata? Ah, non lo so, com'è la vita in questa casa? Sto dando un esempio generico perché ci sono tanti di questi esempi nei libri di cibo. Cosa è che iniziamo a parlare? Com'è la vita nella tua casa? Ah, è un po' così, litighiamo, non c'è pace, non c'è serenità, per tutto si litiga. E la casa è infestata. Quindi chi è che ha aperto la porta della casa? Noi. Ah, ma abbiamo già portato dei preti per fare la benedizione. Abbiamo già portato un indù per fare la fumata. Abbiamo portato sciamano che ha fatto di tutto. Va bene per una notte, 2 notti, dopo ritorna tutto. Vi ricordate dell'esempio di quella piccolo video che vi ho fatto vedere? Quindi, cosa accade? Gli spiriti ossessori non sono colpa loro, perché tante volte noi incolpiamo gli ossessori e loro sono stufi di ricevere sempre la colpa a posto nostro. E lì è vero, vengono anche a dire, smettete di mettere la colpa su di noi. Non siamo noi, tante volte siete voi che vi chiamate. No, state lì a chiamate, wow, noi andiamo dove ci invitano e quindi andiamo, magari non hanno neanche a chi vedere con quella situazione, vanno perché ci stanno invitando. E quindi di chi è la responsabilità di fare andare via questi spiriti ossessori? È di un'altra persona? No. No. Ma possiamo sempre aiutare. In che modo? Guarda, il Vangelo devi leggere 3 volte al giorno. La medicina, quando siamo ammalati, dobbiamo prendere 3 volte al giorno, no? Dipendendo dalla medicina. Quindi il Vangelo 3 volte al giorno. Inizia a prendere mattino, pomeriggio e sera. Se non riesci a prendere al mattino e alla sera, ma comunque devi leggere il Vangelo. Perché devi leggere il Vangelo in una situazione che la casa ha difficoltà? Dobbiamo leggere il Vangelo perché la spiritualità non riesce a entrare in quegli ambienti, perché l'ambiente è inquinato di mal pensiero, litigio,
parolacce, discussioni, rabbia, e lì è così inquinato che la spiritualità non riesce a scendere per aiutare. Ha bisogno che qualcuno con il Vangelo riesca a leggere per aprire questa luce, questa strada, perché loro possono arrivare e lì iniziare a fare un lavoro dove riusciranno a parlare con questi altri spiriti che sono lì per fare andare via. Questo è un lavoro che questa frase qua è molto chiara, dipende da noi. Io la guarigione non dipende che io vada dal dottore, mi dà una medicina e guarisce in quel momento veloce, il corpo e i miei sintomi, ma quello che torna dopo che passa l'effetto della medicina è un lavoro che devo fare io, è un mio cambiamento che farà con che la malattia se ne vada, che farà con che le situazioni cambiano. Non posso più dire che tutto dipende di un'altra persona e che l'altro è colpevole perché sta accadendo a me. Non sono io. L'altro può fare, gente, ripeto tutti i giorni, l'altro può fare, dire a me tutto ciò che vuole. Sono io che non posso lasciare entrare in me quello che l'altro sta buttando su di me. Perché io posso sempre fermarmi e la serenità che io metto nel mio petto, perché sento qua che quella persona lì sta, non altera il mio cambiamento, non altera la mia emozionale. E è lì che sta dicendo qua, perché se io mi lascio trascinare da questo emozionale, mi lascio entrare in questa situazione, in questo il litigio, lì sono... Ah, non sta risolvendo. Perché? Ah, sono arrivata, volevo fare il Vangelo, ma mio marito ha deciso di fare casino e ha detto che non faceva. Ho avvisato prima, attenti, che quando si apre il Vangelo si chiama per la guerra. Perché? Perché lì cercherai di fare, principalmente quando è la prima volta, cercherai di fare, ma faranno di tutto perché tu non lo fai. Aí chiama. Lasciasse lui abbaiare da solo, tu continuassi con il Vangelo, gente. È serio, perché tante volte sempre che abbaia, come cani che abbaiano mordi. Perché dicono, no? Da noi si dice tutto cani che abbaiano mordi. È come Perché? venire qua. Io ho detto al mio marito, non parlo più, adesso tutto è una sorpresa, faccio delle sorprese, perché in weekend parlo, lunedì devo andare al centro, non va a dimenticare, ando con Gabriele, se parlo questo è mal di testa, è la macchina che la chiave è scaduta la batteria, tutto succede. Io ho detto a lui, adesso solo di sorpresa, decido in quel momento e arrivo subito, perché sennò non riesco. Oggi ho venuto di sorpresa, mal di testa, ma di sorpresa. Esatto, ma è così, tutto accade quando noi abbiamo un proposito di cambiamento morale. Quando noi cerchiamo la luce, tutti cercheranno di spingere la luce. Di spegnere la luce, grazie. È così, quindi attenti noi. Qualche altro? Secondo me, noi studiamo sulla reincarnazione, eccetera, eccetera, ma basterebbe avere la fede, secondo me, è un po' quello che diceva lui, cioè agisci qui e ora, se tu hai la fede che tutto quello che ti capita è per te, indipendentemente dal confronto con gli altri, perché a me è toccato un figlio così, a quello lì no, eccetera, no? Se tu hai la fede, sai che è giusto per te e lo accetti, è difficile, ci metti tutta la vita, secondo me. Però al di là, cioè, questo è un aiuto per dire, guarda che avevi tutte le carte
sbagliate perché tu dovresti adesso metterle a posto e hai chiesto magari anche di metterle a posto e quindi sei tu che ti sei creata questa vita, questa magari difficile. Però secondo me basterebbe anche un passino indietro e dire: hai fede? Sbaglia qualcosa il Signore? No. Allora a te ti ha dato l'opportunità di essere sulla terra come se fosse il tuo ruolo sul teatro. Sei con gli altri, ma tu devi guardare il tuo di ruolo e la tua, come si dice, studiare a memoria la tua parte e portarla avanti senza guardare. Pensavo anche un'altra cosa. È vero che, come ha detto lui, non siamo da soli, quindi è logico che ci sono le relazioni con tutti gli altri, tutti i tipi di relazione che ti stimolano, ti spengono a seconda del momento. Però se tu pensi che sei tu la causa di tutto e puoi cambiare davvero tutto, pensavo un esempio a una persona gelosa e a una persona non gelosa. Nella stessa situazione, uno non vede neanche, non vede, leggono completamente diversa quell'evento. Può capitare di tutto, non gli dà fastidio a uno, l'altro invece può essere meno della metà e, oh mamma mia, cosa non si fa di testa. È un esempio facile da fare. E così per tutto, se uno mi dà fastidio quello che mi sta facendo, devo cominciare a guardare come mai mi dà fastidio, e che lavorare su di me, che sono l'unico dove può mettere una differenza, dove può fare qualcosa. Credo che una piccola crescita ce l'hai già perché non ti chiedi più perché a me. Oh sì, infatti, Ma sì. posso dire una cosa? No, che non dipende da Dio, Cioè, perché perché ne ha succede? portato, che ha dato, è la nostra anima che sceglie, sta già Esatto. tutto, c'è già il programma. Sì, Gli infatti. altri sono solo lì a mettere i bastoni la- alle è ruote la per renderci la prova più o meno difficile. Sì, perfetto. Più veloce noi li riconosciamo questi ostacoli e li togliamo, e più velocemente superiamo la prova. Sì. Nel momento che tu già li capisci, già fai un passo È avanti. quasi un aiuto alla fine. Ma siamo noi, non c'entra niente Dio, eh. Dio No, non no, c'entra no, niente, infatti. che tu lo chiami in un modo o nell'altro, Infatti. è una questione energetica. Esatto. Siamo, e lì, a seconda del livello in cui tu ti trovi, ti elevi da quello che potrebbe farti. Purtroppo c'è sempre che, cioè non è così immediato, anche perché se tutti riuscissimo sempre a reagire nel modo, saremmo già di là, saremmo Sì. già alti, non saremmo più qui. Sì. Quindi la prova sarebbe già finita. E le ultime prove sono le più difficili e sono quelle che vengono dall'interno, dai quelli sono più vicini. E poi c'è anche Perché il quelli che tu ripasso. fai più fatica a riconoscere. Adesso c'è il ripasso. L'hai proprio passata? Vediamo un po'. Non è che tutto, non mi sembra che tutto torna. Dice, vediamo se l'hai passata. Vediamo un po'. Per cento no. Quello che ha detto Dani è una cosa che dobbiamo ricordarsi, nulla dipende da Dio. Dio fa la sua parte in aiutarci quando noi iniziamo a fare la nostra e lui viene e wow, entra e ci aiuta. È la pedalata assistita, la bicicletta, non pedala da sola. Il motore della bicicletta di pedalata assistita non va da solo, non mi già dice pedalata assistita. Ti aiuta a pedalare, ma non pedala per te, non è una moto. Il Dio è la stessa cosa. Fai la tua parte, pedala che lui viene e se sei per la strada giusta, lui ci aiuta e diventa molto più leggera la nostra prova, no? Il tuo jugo è più suave, no? Quando noi decidiamo seguire proprio la strada giusta. Se hai fede vai anche più veloce. C'ho una domanda. Ho letto nel libro di Patricia, quello Vivendo nel mondo degli spiriti, non ricordo se il capitolo 7 o 8, dove si parlava della reincarnazione. Perché per alcuni spiriti la reincarnazione è come la vera morte? Perché loro non hanno come si dice, la conoscenza della vita dopo la vita. E non avendo questa conoscenza, rimangono morti. Noi sappiamo nel libro Missionario della Luce, c'è l'esempio di questi spiriti che rimangono morti. Ci sono tanti spiriti che, credendo che Dio arriverà per fare la risurrezione, rimangono in galponi, in capannoni giganteschi, tutti in posizione di morte, come se fossero ancora sulla barra, sulla tomba,
e lì aspettando che vengano che venga la risurrezione. E la spiritualità ha un lavoro immenso con questi spiriti perché vanno lì ogni giorno a portare la goccia di acqua benedetta e fare passi a questi spiriti, fino a quando loro si risveglieranno e capiranno che sono nel mondo spirituale. Tanti di questi spiriti, quando si risvegliano, vanno fuori di testa e escono come pazzi a gridare e enlouquecidos, perché vedono gli spiriti e non sono pronti neanche per quello. Per questo la conoscenza della vita dopo la vita e o cos'è il mondo spirituale è di somma importanza, perché immaginate questi galponi, uno di questi capannoni che è visitato dalle spiritualità e che Andrea Luiz ha visitato con i mentori, c'erano più di 3 chilometri. Uno. Erano più di 3.000 la notte dei morti viventi. Morti viventi. Si piazzavano tutti più di 20 anni fa. E quindi questi spiriti, per qualcuno è una morte vera, perché vanno in questo stato di morti senza essere morti. La conoscenza fa tutta la differenza e dipende anche di come vivi, no? Questi spiriti vanno a vivere una vita che dicono che sono all'inferno. Perché esiste l'inferno? Perché loro vanno a vivere in un posto dove capiscono come l'inferno, che è la propria pazzia, no? Della persona in quel momento, degli spiriti in quel momento. Anche chi crede. Dicevo, tante volte, sempre dal punto di vista spirituale, come che ci insegnano qua, gli spiriti si sentono più vivi quando sono emancipati dal corpo. Pertanto, quando devono rientrare nel corpo, alcuni sentono una pesantezza, pensano quasi di morire perché si sentono soffocare in un certo senso. E anche questa lì già è, non quando vanno nel mondo degli spiriti. No, ma quando dal mondo degli spiriti si devono incarnare. Reincarnarsi. Questo è al contrario, quando la reincarnazione. Perché o corpo per tanti aliás, per tutti noi è una prigione. È un modo di tenerti contenuti dentro dei nostri istinti. È il corpo. Perché io, se non fosse il mio corpo, se sono un spirito violento, uscirei a schiaffare tutti. Il mio corpo, anche se la mia mente vuole fare, non lo fa perché il mio corpo è un contenuto a questo sentimento. Il mio cervello inizia a pensare, a ragionare che non può agire di quel modo. Per questo l'importanza di un involucro fisico per tanti di noi. E quello che ha detto Henry per gli spiriti che non vogliono e sono anche reticenti con relazione a accettare la reincarnazione, per loro è una morte essere dentro del corpo, perché non hanno la coscienza di che questo anche non è la morte. Non per gli spiriti superiori, perché loro quando reincarnano sanno della loro missione, sanno che questa è una veste e che possono uscire e entrare nel corpo quando vogliono. Quindi a loro non è un problema, perché durante un pisolino se ne vanno a fare riunioni, vanno a fare oltre, durante il sonno vanno a stare insieme, quindi la missione ritorna al corpo, non è un peso per questi spiriti già illuminati. Quindi questa è la differenza. Ok, tu cosa volevi dire? No, collegandomi con quello che si era detto, c'è anche le persone che tendono e pensano che dopo la morte non ci sia niente, quando poi muoiono effettivamente per loro non ci sarà niente, e a meno che appunto non vengano aiutate a capire questo processo, quindi per tanti, quindi anche per chi crede che non ci sia proprio più niente, per loro effettivamente esatto, bravissimo, rimangono così, per loro non c'è niente, buio, basta. Crei, col pensiero crei, come addirittura si crea anche, tu dicevi che se sei di una certa religione, quando trapassi vai insieme a quelli della tua religione,
Sì? in linea di Tante massima. volte se sei uno che già capisce le altre religioni, non hai Sì. problema con religione, vai come nostro lado, avete visto tutte le Sì. religioni, Sì, nostro è lado. vero. Ma por rispetto, come quel signor do livro che ha morto suo figlio, lui è ebreo, la spiritualità ha preparato un posto nella spiritualità dove lui va nella sua, fino a quando capirà che nel mondo spirituale Non c'è divisione. non c'è divisione. Ma noi possiamo continuare a fare, a essere come vogliamo. Scusa, quelli che non credono che ci siano incarnazioni, come ha detto lei, rimangono lì. Come si reincarnano? Quando gli viene desiderio di reincarnare? Vi stavo per dire, quando lei ha detto questo, mi è venuto l'esempio di una mia amica che è andata a fare medicina, poi già ho raccontato diverse volte, suo papà era da noi qua a Muzzano in vacanza con la moglie e questa mia amica quando è iniziata a fare medicina è andata a Rio de Janeiro, suo papà ha affittato l'alloggio nel Flamengo, Botafogo, che è più antico. E questo alloggio che ha affittato, lei vedeva questo spirito che passava nel corridoio e sua cagnolina veniva enlouquecida, impazzita e saltava su di lei perché vedeva questo signore. E anche lei era nella sua scrivania a sera studiando, vedeva questo signore di capa nera, ben vestito, con il cappello. E lì lei un bello giorno, dopo una settimana, ha detto no, adesso chiamo papà, che lui è del centro spiritista. Ha detto, papà, sto vedendo un uomo a casa che passa su e giù e la mia cagnolina fa un scandalo e è pessimo perché abitando in un palazzo, alla sera, lei abbaia e i vicini, ha detto, ma tu cosa senti quando vedi questo spirito? Non sento nulla, non è un spirito che mi fa male, non sento che è un spirito cattivo, perché lui non viene di qua, è sempre solo nel corridoio, passa uscendo e ritorna. Aí lui ha detto, prossima riunione lo chiamiamo e chiediamo cosa fa lì. Hanno chiamato questo signore e hanno chiesto, ma perché sei lì? E lui ha detto, perché lì è casa mia, io non lo so dove andare. Perché io, quando sono morto, non lo so cosa è accaduto, che qua dentro vedo la mia casa, quando esco è tutto buio, non vedo nessun ritorno dentro, è quello che vedeva lei uscire e entrare, uscire e entrare. E ha detto, ma come mai? Ha detto, perché io esco, guardo, vedo tutto buio e non lo so dove andare, vedo solo la mia casa. E quando entro, qui è casa mia. So che lui, dopo di morto, la famiglia ha venduto la casa e si è trasformato in questo palazzo. Già da anni è un palazzo. So che la sua memoria vede la casa e non sapendo dove andare è rimasto dentro casa. È riuscito a costruire E quindi solo quanti rimangono così a casa perché vedono buio, non è perché sono cattivi, perché non stanno... E la famiglia non pregando, penso che è quello un caso anche che nessuno ha pregato, nessuno si è ricordato più di lui è rimasto dentro casa, incatenato lì. E lì è stato anche a spiritualità, sapendo che lei è spiritista, che suo papà era spiritista, cosa ha fatto? È ora di togliere lui di quel posto. Hai dato la E possibilità quindi, di... andando lei a abitare lì, ha avuto la possibilità di parlare con questo signore. Questo signore è stato chiamato il centro spiritista è andato via. Lo hanno portato alla loro famiglia, lo hanno riscattato perché quanti anni era lì dentro? E quindi tante volte la spiritualità utilizza un momento certo per fare perché lui in quel momento ha accettato perché ha detto no, io sono lì perché non lo so dove andare, è casa mia. Ma vengono fatte delle preghiere particolari per No, accompagnare? No, è luce, la no, preghiera è sono luce. solo L'avrebbe visto. la preghiera non deve essere mai una cosa meccanica. Ok, sì, sì. Basta che io dica delle parole del cuore. Signore, se c'è qualcuno, il spirito qua, che vada alla luce, che cerchi l'aiuto, che possa andare via, perché per la loro felicità. E così, anche solo la lettura del Vangelo già è un'apertura di conoscenza per questi spiriti. A me è capitato con mia suocera e manca... Un minutino perché c'è una manina qua che ho visto.
Manina, Ale? Ma ciao, avete già detto tutto, però Pronto? mi senti? Sì, Senti? sì, sentiamo. Un po' ciao a tutti. Ma Ciao. nel caso io ho conosciuto delle persone che non credevano assolutamente, cosiddette atee, però erano delle ottime persone e quindi facevano dei servizi molto utili. Cioè, nel caso della ripartizione tra religioni, come si diceva prima, queste persone qui dove andrebbero? Andranno a un'esperienza normale, familiare, perché quando sarà il momento di disincarnare, vengono i familiari, anche se non credono, perché il bene è la porta, è la chiave della porta che apre il cielo. Quindi se sono persone per il bene, anche se non credono, anche se non hanno un'aspettativa di nulla, quando muoiono sono assistite da tutto il mondo spirituale e non si spaventano. Grazie. È tutto una questione di ognuno vedrà di un modo diverso, ma la bontà, il modo che tu vivi è la chiave per andare oltre, anche se io non aspetto andare oltre, come la luce di quell'irmão Giacobbe, che non c'è, non ce l'ho la luce, non ce l'ho la luce, non ce l'ho la luce. A un certo punto è venuto fuori una bomba di luce, perché lui pensava che morisse e diventasse luce, ma come sapevano che lui era orgoglioso e vanitoso, non hanno fatto lui vedere la propria luce, hanno lasciato che lui seguisse avanti il suo percorso fino a quando nella necessità lo hanno fatto vedere la luce che aveva dentro di sé. Anna? Dicevo, con mia suocera è successo che è mancata nel 2019 e mi hanno detto guarda che è attaccata al cimitero, più che a casa sua non va. E a me spiaceva tanto perché ero affezionata e mi spiaceva e ho cominciato a pregare, parlarle. Senti, hai lavorato tanto nella tua vita, senti, vai più su, Ho cominciato a parlarne, ma ogni tanto così. È passato un anno e veniva sempre a trovarmi, la sentivo. Giorgio la vedeva, io la sentivo più che altro. E poi un bel giorno facevo la peperonata e è venuta a parlare una mezz'oretta. Non so più che cosa è successo perché si vede che funzionava l'altro cervello. So che alla fine ha detto sì, adesso dai, hai cucinato talmente tanto nella tua vita, adesso è ora che vai. È venuta a salutarmi perché facevo un passaggio sopra, cioè io non sapevo non so come lo sapessi. E infatti non l'ho più sentita. E proprio per siccome non ero, come dire, emotiva nei suoi confronti, ma ero affezionata ma non emotiva, e questo è successo. Ho detto, guarda, allora devo togliere proprio l'emozione e lasciare la parte spirituale che funzioni. Esatto, bravissima. Brava, Hai sì. fatto un ausilio spirituale. Esatto. Questo è un ausilio spirituale. È venuto da dentro. Ho detto, ma figurati se devo lasciarla in quella casa da sola. No, ma non riuscivo. E infatti sono stata contenta per lei. Bravissima, bravissima. E mi diceva, sì, una volta l'ho sognata, bella, vestita d'azzurro, sto bene qui, sto proprio bene. Però la signora è pazza, non mi lascia andare oltre. Me l'hai chiesto perché? No, non me lo chiede, lei non faceva domande. È passato finché è riuscita a andare. Poi io sono contenta per lei. Basta. Bravo, bravissima. Devo farlo anche con gli altri. Sì, dovevo fare con i vivi. Ok? Dovevo provare a fare non solo con i disincarnati, ma con i vivi anche. Sì, è vero. Perché questo è necessario, è importante fare anche con i vivi. Ma hai fatto un esempio meraviglioso. Aspetta, coi vivi, per mandarli oltre, no, per mandarli alla luce, mandargli... Mandi luce a queste persone, Ecco, senza parlare direttamente No, con no, loro, con la ma mente. con la mente parli con Sì, il loro spirito. sì, capito. Parliamo con il loro spirito, così pregate per coloro che vi perseguitano, pregate per coloro che vi vogliono male. Funziona, eh? Sì, funziona tantissimo. E siccome la persona non cambia, non è problema tuo. Almeno a te non arriverà più quella cattiveria.
Avevi la manina? No, ma dico dopo, perché siamo alla fine. Ok, abbiamo 5 minuti. Facciamo la lettura dell'ultimo paragrafo. Leggiamo l'ultimo paragrafo. Paolo, Sì. leggi per favore. Dagli spiriti, giusto? Gli spiriti. Gli spiriti, che l'affinità dei gusti, l'identità del progresso morale e l'affetto spingono a riunirsi, tendono a formare delle famiglie. Questi stessi spiriti, nelle loro migrazioni terrene, si cercano per raggrupparsi come fanno nello spazio. Da qui nascono le famiglie unite e omogenee. E se, nelle loro peregrinazioni, sono momentaneamente separati, essi si ritrovano più tardi, felici dei loro nuovi progressi. Ma siccome non devono lavorare solo per se stessi, Dio permette che spiriti meno avanzati vadano a incarnarsi in mezzo a loro, perché possano ricevere dei consigli e fruire dei buoni esempi a vantaggio del loro avanzamento. Ciò causa talvolta dei turbamenti in ambito familiare. Ma qui sta la prova, qui il compito da eseguire. Accoglieteli dunque come fratelli, soccorreteli, e più tardi, nel mondo degli spiriti, la famiglia sarà felice di aver salvato dei naufraghi che, a loro volta, potranno salvarne degli altri. Sant'Agostino, Parigi, 1862. Perché Gesù diceva che la mia famiglia non sono i miei parenti, perché poi ci sono le famiglie per sembianze, per affinità. Per affinità, ma non solo questo. Per esempio, tutto il gruppo che si riunisce è come una famiglia. E a un certo punto si distanziano anche come la famiglia, no? Vanno a altra vita, cambiano, se ne vanno, ma avranno sempre il ricordo di quel gruppo familiare, no? Come hai vissuto, come tanti hanno vissuto. E le cose funzionano in questo modo, che noi non possiamo immaginare perché è lontano, non esiste, o perché non ci sono, perché non si fanno vivo, no. È quello che abbiamo vissuto insieme che è importante. Non è la continuità se esiste è meraviglioso, ma se non esiste, se il fratello ha deciso andare, non si fa vedere, l'altro non si fa vedere, o la vita ci porta, dobbiamo sempre ricordarsi con amore e pregare per quelle persone. Non dimentichiamo questo. E guarda che ultimamente stiamo essendo chiamati per pregare. Alle 3 di mattino, alle 2 di mattino, alle 4 di mattino ci stanno svegliando per pregare. Immaginate che nel nostro pensiero immediatamente vengono le persone che dobbiamo pregare. E lì non possiamo rifiutarsi a pregare perché dobbiamo proprio aiutare la spiritualità che hanno bisogno in questo momento che noi sbrighiamoci a pregare. Quindi c'è anche quello che noi chiamiamo la pecora nera, quando viene un figlio, un parente, insomma, che non assomiglia a nessuno, invece di dire la pecora nera, perché è preso, è quello che viene per imparare, e dovremmo aiutarlo perché è stato messo in una famiglia che poteva aiutarlo a quella pecora nera che è arrivata per aiutare la famiglia. Esatto, no, è la famiglia che, quindi c'è la famiglia che aiutava la pecora nera. È una prova anche per la famiglia. A volte è una prova per tutti, è una prova per tutti. È una prova. Tante volte quello spirito viene una famiglia per fare con che la famiglia eserciti la pazienza, la rassegnazione, la capacità, la fede, la capacità di gestire quella situazione. Ok? E quello che viene con, perché una pecora nera, diciamo così, viene in famiglia che diciamo, nostra, ma la famiglia sono meravigliose, ma cosa hanno fatto per vedere, per avere figli per modo? Boh, qualcosa che vedere hanno. Quindi, ma vuole dire che la opportunità io sto dando. E se quello spirito non vuole approfittare dell'opportunità che io sto dando,
io devo fare la mia parte, ma come ha detto lei, ha pregato per la social perché non era un legame di emozione. E noi come un medico che andiamo all'ospedale non possiamo andare via portando la malattia di tutti i pazienti. Noi dobbiamo imparare che anche se è un figlio, se è un familiare, che vediamo, no, disincarnati o incarnati in situazioni difficili, io non devo entrare in conflitto a causa del conflitto suo. Noi dobbiamo imparare a gestire questo sentimento, immaginando, sì, che io sono un essere indipendente, io lo amo, ma non amo sopra di me, non amo più di me, perché se io amo più di me e lui si distrugge, io sono morta. L'unico che deve amare più di me è Dio. E non sto dicendo dell'amore egoistico, sto dicendo dell'amore e la capacità di gestire che quelli essere con me, mio figlio, ma in quel momento, la mia felicità non dipende da te, perché io farò il mio possibile perché tu sia felice. Ma se tu decidi nella tua vita non essere felice o prendere un'altra strada, non è, quindi questo legame esiste perché possiamo sì aiutare, ma dobbiamo sapere anche i limiti di questo per non entrare in difficoltà. No filmi, come vedete, come si chiama quelli Amore alle da vita, di Robbie Williams, Alla gara dei sogni. che si chiama in portoghese Amore além da vita, al di là dei sogni. Vi ricordate quando lui voleva prendere la moglie che si è suicidata? Lei era nei vali del suicidio. Lo suo spirito protettore ha detto non possiamo andare lì, perché sono spiriti, sono determinati spiriti dalla falange di Maria di Nazareth che sono autorizzati ad andare. Ma lui, con questa fissazione, con questo eccesso, con questa ossessione per lei, il suo amore, che era di più che un'ossessione, era un amore molto forte, lui sapeva che il suo amore sarebbe capace di salvarla. Ma cosa ha detto lo spirito? Non puoi restare lì più di tot minuti, perché se passi di questi minuti lì, lei ti coinvolgerà nella sua energia e tu non uscirai più di lì. Sarai anche tu vivente del vale del suicida, anche se non sei un suicida. Immaginate questo nel mondo fisico. Se io ho una persona che ha un litigio, che ha un problema, che è lì a raccontarmi le sue a borbottare o a lamentarsi dei suoi problemi, io inizio a trasformarmi dentro e quando quella persona esce, io sono distrutta, trascinata nei suoi problemi. E cosa accade quindi quando viene qualcuno così? Guarda lì nel supermercato, Dio, faccio finta che non ho visto, ando di corsa, vado via. No. Devo fermarmi, devo ascoltare, devo cercare di... Se riesco, parliamo, lasciamo parlare a un determinato limite, mettiamo un freno e diciamo, ah, ma guarda, ci sono altre cose. Se non riusciamo, lasciamo che parli. E lì pensiamo in altro. Ossia, la spiritualità, lasciate che la spiritualità lavori. Non siamo noi a lavorare, perché noi non siamo capaci di aiutare nessuno. Katy, ricorda quello bambino ho parlato, ho detto quella volta che picchiava, grave, fatto molto male. E dopo che ho detto qui, Chris mi ha detto quando pensi in loro, lui, la famiglia, prega, invia luce e tutto, evitare fare questo a casa, ma va bene. Dopo ho iniziato anche con Gabriel, quando ricorda del tuo amico, invia luce, pensa cosa buona. Lui ha cambiato di scuola. Giuro, ha cambiato di scuola e credo, ho pensato molto in questo, mamma mia, e parlando con le maestre mi hanno detto,
sempre parliamo con la mamma di questo bambino che lui era bisogno di aiuto perché è atipico, ma la mamma non accettava. E finalmente, subito, non sappiamo spiegare, lei ha detto voglio cambiare lui di scuola perché bisogna un accompagnamento speciale. Io non ho parlato niente, ovvio, no. Ah sì, perché la luce, no. Ma io sì, loro sì, sì, è buonissimo per lui, perché lui bisogna, io sì, bisogna. E ha cambiato di scuola per fare questo per fare un percorso di trattamento. Questo non è per Gabriele, ma credo che la spiritualità, Sì. vendo la situazione, ho pensato lui bisogna aiuto. Ha usato voi per pregare per lui. È vero, infatti. Poi difficile. Anche Sì. Non voglio essere utilizzata, ma sì, loro fanno questo. Bravissima. Tutto il tempo. Bravissima, e è così che dobbiamo fare. Tutte le situazioni di difficoltà sono perché io preghi per quella persona, perché io possa aprire strade perché quella persona sia aiutata. Perché in altro modo nessuno pregherebbe per lui. Essendo Gabriele, essendo te, hanno detto no, speraí, chi è che può aiutare quel ragazzo? Andiamo, iniziamo così. All'inizio era molto difficile, ma dopo non c'è altra cosa da fare, solo preghiera. Perché Solo la preghiera. Ma all'inizio non posso dire chi era, voglio pregare per lui, perché no, io ero triste con lui, ma dopo sì, bisogna. Bravissima, bravissima. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità meravigliosa, Signore, di scambio, di informazione, di consapevolezza, più che tutto. In questo momento necessario a ognuno di noi. Grazie, Signor Gesù, per questa spiritualità che ci intuisce, che ci auxilia, che ci ensina e che ha una pazienza gigantesca con ognuno di noi. Ringraziamo e che possiamo sempre meritare il loro ausilio. Grazie, Signor Gesù. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori. E non lasciarci cadere in tentazione, ma liberarci dal male. Così sia. Grazie, Signor Gesù. Padre amado, amigo de Rita Leone. E la spiritualità amiga, gli angeli guardiani di ognuno di noi possano accompagnarci, Signore, questa settimana, nella nostra casa, nei nostri lavori, che possano accompagnare i familiari, Signore, a quali tanto dobbiamo pregare, ai nostri figli, Signor Gesù, a tutti coloro che non sono più con noi, ma che in questo momento hanno bisogno di preghiera. Benedici, Signore, gli incarnati e disincarnati presenti in questa riunione. Grazie, Padre amato. Così sia. Così sia. Grazie.